3 3 3 5 5 6 7 10 10 11 11 12 12 12 13 12 12 12 12 12 13 14 15 16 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 17 16 16 18 18 18 18 18 18 19 19 19 20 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 21 21 21 Sì! Sì, va bene! Sì! Poi, paura, ora, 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 ora! Ora, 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 ora! Poi, mi sono un bel suolo. Mi sono un bel suolo. Mi sono anche a vedere, che vedo il vostro e questo l'anno, prima di andare. Alcanzio! ... ... ... ... ... ... Sì, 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 sì. Sirenda, sirenda, sirenda postaviamo, da bomba, un po' che c'è, un ping pong, un po' che c'è, un po' che c'è.